Oddio fagiolo Ciao Troia, stasera vi imparo come non ingrassare mentre state in prigione Oh siamo in prigione, mangiamo come i prigionieri Povero tu No, povero io, io sono sempre in prigione, sono sempre chiusa in casa E questa figlia è sempre chiusa dentro di me, tipo da 10 anni, non scappa E per tutte se lei vuole adesso andare in ospitale Io sto impazzendo perché mio uomo di merda sta in casa, masturbarsi tutto il giorno Perché Pornhub è gratis, oh grazie Pornhub che sei gratis Mio uomo non va al lavoro, è tutto il giorno Mentre devo paggiare i fagioli con lui, lui scorregge Noi donne, dobbiamo essere forti E io vi imparo come diventare più forti Mentre stai chiusa in casa Io so che in casa avete un sacco di fagioli Fagioli maroni, fagioli neri, fagioli bianchi, fagioli verdi E li usiamo per la bellezza Sai che non mi metto più la maschera protettiva? Perché a letto mio marito mi chiamava Mischetta Puttana Io ho visto su TikTok ci sono le persone fuori, non ho parco Ma che cazzo fate fuori? Che cazzo fate fuori a parco? Uscite con le prostitute? Ah? Vergogno Vergognatemi State dentro State dentro, è bello dentro E' caldo dentro E' bello dentro State dentro Che cazzo fate uscire Quando fai esercizi devi bere tanto perché sennò ti fai male Dovete sempre essere attivi Ma non sessualmente Questo prossimo esercizio ho imparato Nella scuola per le piccole puttane croate E' un nostro segreto Sì, sì, grazie No, prego, prego, prego Prego Ringraziami dopo Allora, lo metti qui Lo metti qui Ok, usiamo questo Pronte? Pronte? Una Mio bambino Mio bambino